Tu non sai cosa ho fatto quel giorno quando io la incontrai In spiaggia ho fatto il pagliaccio per mettermi in mostra agli occhi di lei Che scherzava con tutti i ragazzi all'infuori di me Perché, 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 perché Io le piacevo Lei mi amava, mi odiava, mi amava, mi odiava, era contro di me Se non ero ancora il suo ragazzo era colpa di lei Non ci stava E per farmi ingelosire quella notte lungo il mare è venuta con te Con me? Lungo il mare? Ora tu vieni a chiedere a me tua moglie dove Stavanti non l'ho vista Dovevi immaginarti che un giorno o l'altro sarebbe andata via da te Sono uscita prima L'hai sposata sapendo che lei, sapendo che lei moriva per me Per te? Ora forse confondi persone Con i tuoi soldi hai sposato il suo corpo Mi sono Certo il suo cuore Ma questi soldi non è che... Lei mi amava, mi odiava, mi amava, mi odiava, era colpa di me Se non ero ancora il suo ragazzo era colpa di lei Non ci stava evidentemente E per farmi ingelosire quella notte lungo il mare è venuta con te Ma quale notte lungo il mare? Poi io di notte sul mare è difficile Un giorno vedi lei Dove? Entra nella mia stanza Mi guardava Silenziosa Aspettavosi da me E dal letto io mi alzai E tutta la guardai Sembrava un angelo Ma era angelo, te lo ricordi? Mi spingeva sul suo corpo Mi donava la sua vita Mi diceva sono tua Ma di pietra io restai Ma di pietra? Io l'amavo, lo diavolo, lo diavolo, lo diavolo Ero contro di lei Ma di contro? Se non ero stato il suo ragazzo era colpa di lei Non ci stava evidentemente Ma non era lei Ma lo schiaffo all'improvviso Lo schiaffo Da me mi stavo spiando E al letto ritornai Piangendo la sonora Piamini e poi piangono Sembrava un angelo Ma era angelo Ti ricordi che c'ho i capelli tu Mi stingeva sul suo corpo Ma era angelo Mi donava la sua vita E diceva sono tua Oh, è angelo E nel sogno La pace va a dare E al letto ritornai Piangendo la sonora Sembrava un angelo Mi stingeva sul suo corpo Mi donava la sua bocca Mi diceva sono tua Ma nel pietraio restai E al letto ritornai E al orale E al orale Grazie a tutti.